De camminate, patimenti e niente magnare. Giusto il principe ardentissimo montati su un alto colle, dal quale si vede a tutta la vallata. Sancho! Osserva laggiù in fondo, Sancho! Due grandi e potenti eserciti si stanno per affrontare. Dove sei? Come lo vedi là, Sancho, l'esercito dei Mori. E mi pare un fiapagli di paese Mori. Sono travestiti. Ormai travestiti sono dappertutto. Ma no, Sancho! Ci sono travestiti per non essere scorti da me, ma non sfuggiranno certo al mio braccio vendicatore. A morte i Mori! Ma fermo! E poi, Sancho, freni il mio braccio vendicatore, ne vuoi un poco anche tu! Ma non per eccellenza, ma guarda me che lui sei i Mori! Ma no! Ma un gregge di piegole e molconi! Piegole e molconi? Ma non dire bestialità, bestia! Più si piegole! Piegole! Anche piuttosto intuitive tra l'altro. E montoni. Pietre. Montoni. Che potrei sentire il signore? Si venga solo. Il signore mi fa. Mi fa un montone solista per c'è. Baritono. Pecore molto. Il tremendo mago Pestore, Sancho. Invidioso di me ha tramutato l'esercito dei Mori in pecore. Ma lo sfuggirà a certa pisciotte. A morte gli ovini! Che ovini? Guarda là. Che c'è? Guarda là in mezzo al caigo. No, ma non vedo nulla. Ma come ce ne devono sentire rumore dei passi che avanza marciando verso dei miei? Oh, rapidissimi a capir tutto, eh? Fioi a tempo! Dai che vi assolverti! Accelerato! Sancho! Artistici anche!